Facciamo la porta. Ma siete sotto? Sotto, sotto. Sono tutti qua. Io controllo qui sotto. Eccolo, lo vedi. Ma porca puttana ha fatto un backflip. Forse io ci ho fatto una gamba. Sì, sì, sì. È alla macchina. È morto, è morto. No, no. Mi ha troppo sciuttato il pezzo di merda. Granata. Non mi ha fatto danni? L'ho ucciso. Non mi ha fatto danni? L'ho ucciso. L'ho più colpi. Ma avete lasciato una granata a voi? Cosa? Avete lanciato una granata prima? Sì, sì, sì. Ok, allora hai ammazzato un. Aspetta, lutto lo scavo tipo fast as fuck? Non lo scavo. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. C'è uno qui sotto Sotto? Sì Un bot o un player? Un bot credo non lo so Ah l'ho ucciso L'ho ucciso Aspetta è che il cadere devo esaminare Oh secondo Gravata Minchia la tira fin qua No ho fatto finito Ok mi posso facciare la pompa Grazie Magari un po' di pol Non so Andano Minchia morire Ma con per te sei vivo? Sono sotto sì Ah no era un player questo Ok Dov'è? La mia mira sta fallendo E' proprio qua davanti L'ho ucciso Era la macchina A destra Player sopra Secondo piano In alto sinistra Non lo vedo E' grosso Parecchio grosso Non mi ha fatto per un niente Aspetta aspetta Matt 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 Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Mi son curato Vieni un attimo qui Filati Ok Un secondo qui alle scale Che mi sparo Il Non minchia si chiama Il formoggino Ok Provo a lottarne uno Aspetta Mentre che ti copro Dove sei? E' corso tu no? C'è Sono qua Sono qua sotto Se mi puoi coprire Questa finestra qua sopra E' lì? Si Cadre del cazzo Ah Cooper Ma cavolo te Dio santo Sei tipo Dio santo Sceso in terra Quale finestra? Finestra in alto a destra Quella grossa? E' quella Il corridoio Ok Dove c'è il sangue? C'è il sangue? Si Ok Uno l'ho lottato Possiamo andare a uccidere Il quello di sotto Se volete Aspetta un attimo Mi ha lottato Colpi Nel senso di nulla Ho lottato il mio Quello che ho ucciso Sotto Ah io sono in giro Con un cadra E il 74N del tizio Che gli ha lasciato Mi faceva comodo Vieni qua Ti do No no Ho preso Ho preso il suo Ho preso il suo Ok Cana già ne aveva due di armi Minchia mi ha ucciso E' enormissimo Ma dov'è? Alle scale? E' alle scale Dalla parte opposta No non è un player Comunque È l'eopard Gitto Passi Si sta avvicinando No vieni qua Vieni qua L'hai preso L'alpha rig Che ho droppato No perché? Ti ci metto dentro I caricatori Di quella K Che pensavo fossero Per la mia Invece no Che non l'ho L'ho letto bene Dove gli hai messi scusa? Dentro l'alpha rig Non ha un alpha rig? No l'ho droppato E' per terra Non è dentro lui Ok Andiamo Mi fa un po' male il cuore Lasciare tutti quei cadavri Ho visto la luce La tua luce E sono morto dentro Qui ci sono per le granate Se vuoi guardare No ma ne ho di granate Vabbè io guardo Non ci sono Ok no Non mi faccio Qui cosa c'è? No questo è solo bridge Però mi piaceva L'idea di ruttare Almeno uno di quei cadavri Io non saprei dove coprirti Non mi faccio Non mi faccio Non mi faccio Ok Il bridge Si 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 Lo vedi Si si ho visto L'hai visto? Si Provo a passare da destra Direi con le macchine Sono in mezzo alle macchine Sono in mezzo alle macchine Dove sei da ora? Sono in mezzo alle macchine Copri un attimo Copri un attimo tu? No il No il Il pp mag 30 Mi hai dato i 762 Oh merda Oh come? Ah erano i 762 Solo per quello perché ne aveva due Aspetta Ce ne ho uno dove serve Ok il tizio è morto Io vado a luttare uno di quei cadavri Mi sentivo correre legno eh Oh cazzo Lì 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 Mi ha tirato una flash Lo vedi? Ok buone idee Non so quanti colpi ho Nel dubbio di metterlo un'altra? Fatto un lancio bruttissimo Dici che è morto? No non vedo cadaveri Penso si sia spostato Dove sei da ora? Sono sempre dietro di qui Ok Oh cazzo E questo chi l'ha attivato? Ehm Ah si? A sinistra E lì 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 Ha lanciato una granappa Ah no che era una flash Dov'è ora? E' sempre dentro a sinistra Dai che sta canata deve averlo ucciso Dov'è cazzo? What? Dov'è cazzo? No Fatto Lo lutto io ti dispiace Che ho disperato bisogno Dov'è cazzo? Dov'è cazzo? Oh devo andare Ok andiamo l'uscita Ok andiamo l'uscita Dov'è cazzo di cadavere Cazzo anch'io in effetti Aspetta Eh Cooper mi copri un attimo voglio gridare anch'io su un cadavere Vai Tu stai? Aspetta sto all'hanger Sei quello che si muove te Sì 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 Guarda qui di fronte alla macchina Non il primo che ho già preso io il gen Però le armi non lasciate Quelli dopo sono cittimi Dov'è? Eh oltre la porta di vetro Dove c'è il legno In più mi ho rifattato mezz'ora Beh per me ce ne si può anche dare sti cazzo Vai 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 Tanto io sono già pieno Io no volevo prendere ancora qualcosina ma Meglio poco di niente